bastano due tacche e un felillo di trucco e una brava femmina è additata e giudicata. Basta una faccia di santo, fame se sorridente e una mala femmina diventa brava gente. La gente parla troppo e non parla mai in faccia. Io sai perché ti parlano a rete, perché a rete addosso il culo è un posto adatto a loro. C'è sta un uomo fortunato che la moglie non l'hanno mai apprezzato, che invece sa passazione la maltrattano e la regnano i corna. A chi è invidioso e geloso come te, che lo può dicere? Mala parola. E a che serve? Tu vali così poco e sei talmente inutile che pure una stemma diventano un complimento. La gente piglia i diavoli e tratta come i santi, mentre aquello che sono buoni come fossero patienti. Si continua a tempicciare di tutti i cazzi miei, si continua a tenere a media con la famiglia mia. Tu qualche giorno schiatta mentre io mangio e bevo e mi faccio ciotto. La moglie, e se per te è importante, non ci fai corna, non ti tieni all'amante. Se tu lo fai, non dici mai, moglie mia, sia la vita mia. Non è una faccia santa che fa grande una femmina, ma quando resta onesta, mi si infamità. Cagano con il telefono, si addormano con il telefono e si scedono con il telefono. Poi chiama e ti dicono: scusa, non l'ho già sentita, ma io ti affanculo, buia e sto cacchio di telefonino. Dio mi ha da sentire, ma da là torna a me certa gente che sa ci. A sti fava e carogna, la capa fino all'ogna, la da fa scomparire a rinda vita mia. Ma come ci hai fatto a credere a te, che non sai un rispetto nemmeno che re?